Seconda sconfitta consecutiva per la Turris che ha iniziato male il ginone di ritorno del campionato di Serie C. I corallini, reduci dal capo interno contro l'Avellino, si arrendono anche alla Virtus Francavilla. I biancazzurri pugliesi si impongono allo stadio Giovanni Paolo II per 3-1 senza quasi mai soffrire gli attacchi ospiti. La partenza dei patroni di casa mette subito in difficoltà la Turris. Prima caporale, poi più volte Ciccone, fanno venire i brividi alla difesa, ma la svolta arriva a 5 minuti dall'intervallo. Dinunzio tocca il pallone con la mano in area di rigore. Su proseguo dell'azione Ciccone mette in rete, ma l'arbitro aveva già decretato il penalty che Vasquez trasforma per il vantaggio del Francavilla. La Turris accusa il colpo e pochi minuti dopo ancora Ciccone trova un sinistro giro da lontano che si insacca alle spalle di Abagnale. All'intervallo è 2-0. Nella ripresa l'ingresso di Longo porta subito i suoi frutti. Il centravanti Corallino si incune in area e accorce le distanze al quarto d'ora, ma i pugliesi chiudono il match a pochi minuti dal termine con Zenuni che con un bel palonetto supera il portiere avversario a conclusione di un perfetto contropiede. La Turris ora è chiamata alla reazione nella seconda trasferta consecutiva contro la Viterbese mercoledì nel turno infrasettimanale, un match che mette già in palio punti pesanti in chiave salvezza.